Salve a tutti. Ho deciso di leggere il canto 33esimo del Paradiso di Dante in quello che è forse il suo luogo naturale, la chiesa. Una chiesa tutta speciale perché siamo nella Basilica Santuario di Maria Santissima della Fonte Nuova a Monsummano Terme, patrona della diocesi di Pescia, un gioiello del barocco toscano d'inizio 600. Canto 33esimo del Paradiso, che chiude totalmente la Divina Commedia, è appunto ambientato nell'Empireo e Dante si trova in una grande assemblea liturgica dove Bernardo di Chiaravalle inizia pregando la Vergine, che si presenta proprio così, con quella dolcezza infinita della Madre di Dio. Il canto si suddivide quindi in tre parti: la preghiera alla Vergine, i primi 40 versi, una seconda parte dove Dante descrive la difficoltà che ha nel ricordare l'esperienza della visione di Dio e il suo tentativo faticoso di descrivere la visione di Dio, la visione della Trinità che è descritta come tre cerchi di uguale diametro e a poco vede nel secondo riflessa l'immagine dell'uomo, l'immagine del Figlio. Il rischio nella lettura di questo canto è di vedere solo alcune parti. O si esalta la preghiera alla Vergine, tant'è che è l'unico passo della letteratura italiana assieme al Cantico delle Creature che è stato assunto a pieno titolo nella liturgia cattolica. La preghiera alla Vergine di San Bernardo, i primi 20 versi, sono un inno che viene recitato nei momenti di preghiera ufficiali della comunità religiosa cattolica. Oppure ci si sofferma sulla parte finale, come fine di tutto il percorso dantesco. Dovremmo riuscire a vedere in modo completo il canto, vedendo che si va a Dio attraverso Maria e che è appunto l'intercessione di Maria e di tutti i santi che permettono all'uomo di guardare all'ultimo bene, all'unico bene, a Dio. Non è nella solitudine che si arriva al vero bene, ma è nella comunione che si arriva al vero bene. Questo è il grande messaggio dantesco. Allora la lettura di questo canto ci ricorda questo, ma ci ricorda anche che quando lo sguardo dell'uomo è diretto verso il bene supremo, verso il vero bene, non ha bisogno di guardare altrove. E questo è un messaggio di estrema bellezza. Noi che abbiamo lo sguardo rivolto verso mille cose, ricordarsi che se si guarda al bene si guarda ciò che ci sazia davvero. Ecco che Dante allora ci regala l'esperienza della beatitudine, della felicità, che è la cosa più bella da augurare a noi e agli altri. Vergine madre, figlia del tuo Figlio, umile e alta più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio, tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore, per lo cui caldo nell'eterna pace così è germinato questo fiore. Qui se noi meridiana fascia di caritate e giuso intramortali, se di speranza fontana vivace. Donna, se tanto grande e tanto vali, che qual vuol grazia e a te non ricorre, sua disianza vuol volare senza. La tua benignità non pur soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente al dimandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna quantunque in creatura è di bontate. Or questi, che dall'infima lacuna dell'universo in fin qui avvedute le vite spiritali ad una, supplica a te per grazia di virtute tanto che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute. E io, che mai per mio veder non arsi più ch'io fo per lo suo, tutti i miei prieghi ti porgo e priego che non siano scarsi, perché tu ogni nube li disleghi di sua mortalità co prieghi tuoi, sicché il sommo piacerli si dispieghi. Ancor ti prego, regina, che puoi ciò che tu vuoli, che conservi sani dopo tanto veder gli affetti suoi. Vinca tua guardia i movimenti umani, vedi Beatrice con quanti beati per li miei prieghi ti chiudon le mani. Gli occhi da Dio diletti e venerati, fissi nell'orator,
ne dimostraro quanto i devoti prieghi le son grati. Indi all'eterno lume s'addrizzaro, nel qual non si dee creder che s'invii per creatura l'occhio tanto chiaro. E io, che al fine di tutti disia, propinquava, sì com'io dovea, l'ardor del desiderio in me finii. Bernardo m'accennava e sorridea perch'io guardassi suso, ma io era già per me stesso tal quale ei volea, che la mia vista, venendo sincera, e più entrava per lo raggio dell'alta luce che da sé è vera. Da quinci innanzi il mio veder fu maggio che il parlar mostra, che a tal vista cede e cede la memoria a tanto oltraggio. Qual è colui che sognando vede, che dopo il sogno la passione impressa rimane e l'altro alla mente non riede, cotal son io, che quasi tutta cessa mia visione e ancor mi distilla nel core il dolce che nacque da essa. Così la neve al sol si disigilla, così al vento nelle foglie levi si perdea la sentenza di Sibilla. O somma luce, che tanto ti levi da concetti mortali, alla mia mente ripresta un poco di quel che parevi e fa la lingua mia tanto possente che una favilla sol della tua gloria possa lasciare alla futura gente, che per tornare alquanto a mia memoria e per sonare un poco in questi versi più si conceperà di tua vittoria. Io credo, per l'acume ch'io soffersi del vivo raggio, chi sarei smarrito se gli occhi miei da lui fossero aversi. E mi ricorda chi fui più ardito per questo sostenere, tanto chi giunsi l'aspetto mio col valore infinito. Oh, abbondante grazia, ond'io presunsi ficcar lo viso per la luce eterna, tanto che la veduta vi consunsi. Nel suo profondo vidi che s'interna, legato con amore un volume, ciò che per l'universo si squaderna. Sustanze accedenti e lor costume quasi conflati insieme, per tal modo che ciò che dico è un semplice lume. La forma universal di questo nodo credo chi vidi, perché più di largo dicendo questo mi sento chi godo. Un punto solo m'è maggior letargo che 25 secoli all'impresa che fe Nettuno ammirar l'ombra d'arco. Così la mente mia, tutta sospesa, mirava fissa, immobile, attenta e sempre di mirar faceasi accesa. A quella luce cotal si diventa che volgersi da lei per altro aspetto è impossibile che mai si consenta. Però che il ben che del volere è obietto, tutto s'accoglie in lei, e fuor di quella è defettivo ciò che è lì perfetto. Omai sarà più corte mia favella, pur a quel che io ricordo, che d'un fante che bagna ancor la lingua alla mammella. Non perché più ch'un semplice sembiante fosse nel vivo lume ch'io mirava, che tale è sempre qual s'era davante, ma per la vista che s'avvalorava e me guardando una sola parvenza, mutando mio, a me si travagliava. Nella profonda e chiara sussistenza dell'alto lume parvemi tre giri di tre colori ed una contenenza, e l'un dall'altro come da iri parea replesso, e il terzo parea fuoco che quinci e quindi ugualmente si spiri. Oh, quanto è corto il dire, e come fioco al mio concetto, e questo a quel chi vidi è tanto che non basta a dicer poco. O luce eterna, che sola intessidi, sola ti intendi, e da te intelletta intendente te ami e arridi, quella circulazione che si concetta pareva in te come il lume reflesso, dagli occhi miei alquanto circunspetta, dentro da sé, del suo colore stesso, mi parve pinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affige per misurar lo scecchio e non ritrova, pensando quel principio dell'indice, tal era io a quella vista nova. Veder voleva come si convenne l'imago al cerchio e come vi si indova, ma non eran da ciò le proprie penne, se non che la mia mente fu percossa da un fulgore in che sua voglia venne. All'alta fantasia qui mancò possa,
ma già volgeva il mio desio e il velle, siccome rota chi ugualmente è mossa, l'amor che muove il sole e l'altre stelle. Vi ringrazio.